Grandissima responsabilità E c'è il voglio con il cucchiaio Che coraggio Ha avuto un grandissimo coraggio E' stato premiato Va a sistemare il pallone Ha anche il mondo da l'incorso per avviarciare il portiere Non è passato E la volta dentro Fa nel tocco sotto E tu lascia Ma è la più classe questo gol E c'è la legge Perfetta esecuzione Anche se La trasformazione al limite del regolamento Ma per l'abito va tutto bene I pensieri E c'è il gol Per fatto il rigore Conclusione perfetta Ha ciato davvero bene Gol Un rigore perfetto E' un terro La rincorsa appena prima dei cacchi Ha ingannato il portiere E spreca il calcio di rigore E questo è l'esempio di come non si calcia un rigore Stradinario Impeccabile questo rigore Grande classe Ha spiazzato il portiere con una finta Non c'è domani Deve segnare Non vorrei davvero essere nei febanni Grande pressione E c'è il gollo Con un tocco sotto Il portiere si è mostrato in anticipo Lo abbia fatto con un pallonello Palla da una parte Portiere dall'altra C'è il gol Grande successo Nessuna esitazione Chi dice di no E finisce qui con questa parata Parata fantastica I compagni fanno bene A portare il riozzo A portare il riozzo Si dice di no E finisce qui con questa parata Parata fantastica I compagni fanno bene A portare il riozzo